non la rotta piano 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 bravo piano piano non esagerare su così piano scendi pianino bravo preparati bene qua vieni indietro vieni indietro e preparati cerca di uscire non pensare come ti metti bravo via non ce la fa non ce la fa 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 è uscito è uscito cazzo vai che ci stai anche via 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 Grazie a tutti. Ma sono dimenticato accesa. Via di lì, via di lì. Grazie a tutti. Grazie a tutti.